Se c'è molta luce, possiamo fingere di non vedere. C'è tantissima luce, non possiamo fingere di non vedere. Il raffinato discorso poetico di Sandor Almosi si fa sempre più fibroso. Le sue schiegie appaiono nei luoghi più inaspettati, altre volte il corpo pulsante della poesia è lacionato e incrinato. Basta toccarne la superficie per percepire la nostra vita patchwork. Ne trarremo il meglio se ci ferisce. In ogni poesia c'è uno spazio vuoto che appartiene solo a noi, al lettore. Il marchio distintivo di Almosi è una percezione del mondo sottilmente moderna e spirituale, una poesia precisa che misura in modo affidabile la densità angelica.